Mettere, metterci o mettercela. Oggi torniamo a parlare di verbi pronominali e vediamo la differenza fra questi tre verbi italiani. Iniziamo! Ciao, benvenuto in questo nuovo video. Io mi chiamo Giulio e insegno l'italiano. Se non l'hai ancora fatto, iscriviti a questo canale, così non ti perderai tutti i contenuti futuri, quindi lezioni di grammatica o vlog culturali in giro per l'Italia, e inoltre supporterai il mio canale e il mio progetto. Quindi iscriviti e lascia un mi piace. Scommetto che hai sentito usare tante volte il verbo mettere in italiano. È un verbo della seconda coniugazione, è regolare al presente indicativo e irregolare al passato prossimo. Questo verbo è davvero interessante perché se aggiungiamo alcuni pronomi, il significato del verbo cambia completamente e possiamo quindi formare alcune espressioni idiomatiche. Prima di vederle iniziamo dai significati base del verbo mettere. Metto il libro nello zaino. Il primo significato di mettere è spostare qualcosa dentro o sopra un'altra cosa. Dov'è il computer? L'ho messo sulla scrivania. Qui vedi il significato è sempre spostare, ma ho usato il passato prossimo, che è irregolare, quindi messo. Non so ancora che vestito mettere per il matrimonio. Il secondo significato di mettere è indossare, quindi non so ancora che vestito indossare per il matrimonio. Passiamo ai verbi pronominali, in particolare il verbo metterci. Il verbo è formato da mettere più il pronome ci, che cambia completamente il significato del verbo iniziale, mettere. Ho spiegato più in generale che cosa sono i verbi pronominali in un precedente video che puoi trovare qua sopra. Questo verbo si usa per esprimere il tempo che una persona impiega o utilizza per fare qualcosa. Per esempio, quanto ci metti ad andare al lavoro? Ci metto 30 minuti a piedi. Come dire, quanto tempo è necessario per andare al lavoro? Ci ho messo un anno per imparare i verbi pronominali italiani. Un'altra espressione molto simile che possiamo usare al posto di metterci è volerci. Per esempio, ci è voluto un anno per imparare i verbi pronominali italiani. Il tempo necessario per imparare questi verbi italiani è stato un anno. Ok? Chiaro? E infine abbiamo un altro verbo pronominale, mettercela. Questa volta composto da due particelle pronominali sempre fisse. Dato che è un pochino difficile questo verbo, proviamo a vedere prima la coniugazione di questo verbo al presente indicativo. Io ce la metto, tu ce la metti, lui, lei ce la mette, noi ce la mettiamo, voi ce la mettete, loro ce la mettono. Attenzione perché questo verbo è sempre seguito dalla parola tutta. Ripeto, quando usi mettercela devi sempre usare la parola tutta, subito dopo il verbo. Il significato di mettercela tutta è impegnarsi al massimo per fare qualcosa, dare il massimo per raggiungere un certo obiettivo. Per esempio, è un esame molto difficile, ma se ce la metti tutta riuscirai a passarlo. Quindi se ti impegni al massimo riuscirai a passare l'esame. Forza ragazzi, dovete vincere la partita. Mettetecela tutta. Qui ho usato il verbo alla seconda persona plurale
del modo imperativo. Come vedi, i pronomi non sono più all'inizio, prima del verbo, ma si legano alla fine del verbo perché sto usando un modo indefinito, cioè l'imperativo. Lo stesso succede con i verbi al modo infinito e gerundio. Non hai vinto la gara, ma l'importante è che ce l'hai messa tutta. Ti meriti un premio. Qui ho usato mettere al passato e fai attenzione perché il participio passato di mettercela è sempre messa. Non cambia mai. Ti ricordo inoltre che i verbi pronominali come mettercela, ad esempio, si usano di solito in situazioni colloquiali, quindi si tratta di un verbo informale. Bene, quindi ricapitolando abbiamo mettere, due usi. Uno, metto i libri nello scaffale, quindi inteso come spostare, oppure due, metto una camicia per andare in ufficio, indosso una camicia. Secondo uso, metterci. Il treno ad alta velocità da Bologna a Firenze ci mette 40 minuti, ok? Quindi il tempo necessario per arrivare da un posto all'altro, metterci. Terzo uso, mettercela tutta. Se ce la metti tutta puoi raggiungere qualsiasi risultato. Se ce la metti tutta il tuo italiano diventerà molto avanzato, in particolare se usi questi verbi pronominali. Bene, spero che la differenza tra questi tre verbi sia chiara adesso. Non dimenticare di lasciare un commento qui sotto per esercitarti e io ti correggerò se è necessario. Scrivi anche se hai dei dubbi o delle domande su questo argomento e ti risponderò. Inoltre io ti consiglio un altro video qua a fianco che troverai interessante e noi ci vediamo alla prossima lezione. Ciao, buono studio!